Buongiorno, ben ritrovati alla prima edizione del TG Flash di New Sicilia. In apertura l'arresto di Rosalia Messina Denaro, sorella del boss Matteo, con l'accusa di associazione mafiosa. L'indagine è stata coordinata dalla Procura di Palermo e secondo i magistrati la donna ha aiutato il fratello durante la sua latitanza e gestito la cassa della famiglia e la rete di trasmissione dei messaggi scritti e chiamati pizzini per mantenere contatti con i membri della sua organizzazione. Rosalia, soprannominata Rosetta, è la maggiore delle 4 sorelle di Messina Denaro, madre di Lorenza Guttadauro, l'avvocato che rappresenta il capomafia, e moglie di Filippo Guttadauro, che sconta ancora l'ergastolo per associazione mafiosa. E ci spostiamo a Trapani, dove i finanzieri coordinati dalla Procura hanno proceduto all'arresto in flagranza del reato di corruzione di un medico in servizio in una struttura sanitaria del Ministero della Salute locale. Il professionista aveva appena ricevuto una dazione illecita di denaro da parte di un marittimo denunciato a piede libero quale corruttore per consentirgli, senza eseguire alcuna visita obiettiva, il richiesto prolungamento dello stato di malattia. Sequestrata una discoteca abusiva nel quartiere Vucceria di Palermo durante i controlli congiunti degli esercizi pubblici nella Movida palermitana, i carabinieri e la polizia municipale hanno effettuato un accertamento ispettivo nel locale in questione. Durante il sopralluogo è stata trovata una serata danzante abusiva con circa 120 persone su una superficie di soli 70 metri quadri. Il titolare è stato deferito in stato di libertà, contestate anche gravi carenze igienico-sanitarie, l'assenza della SCIA per la somministrazione di alimenti e bevande al pubblico, del piano di controllo HCCP e della relazione fonometrica. La terza sezione della Corte di Appello ha confermato la precedente sentenza del Tribunale di Termini Imerese, che ha condannato il sacerdote Vincenzo Esposito, 64 anni, a 5 anni di reclusione per l'accusa di induzione alla prostituzione minorile. La sentenza ha riformato parzialmente la decisione emessa il 22 giugno 2020 dal Tribunale, che era stata oggetto di ricorso da parte dell'imputato e delle parti civili. Don Esposito dovrà inoltre risarcire un'altra persona offesa che era stata esclusa nel primo giudizio e pagare anche le spese processuali. Questa era l'ultima notizia, il TG Flash ritorna a mezzogiorno con nuovi aggiornamenti. A più tardi.